Bene ragazzi come sempre Zamp qui vi parla e oggi siamo tornati su Agario a grande richiesta ma quest'oggi non sono da solo incredibilmente sono con Justron e Ghostbred Bella regà Lo dici però l'estereg del video? Cioè il glitch? Il glitch del video è che io mi chiamo Gin Ragazzi è Carlo Conti, ragazzi è Carlo Conti Non ci posso credere, comunque io mi chiamo Gin come l'alcol, Ron si chiama Vodka E Ghostbred come si chiama? Vaticano Perché deve fare l'alternativo? Ma il Vaticano è alcolico regà E' estremamente alcolico, Papa Francesco è sempre ubriaco Allora detto questo l'obiettivo del video è riuscire ad arrivare almeno tutti e tre insieme in leaderboard Eh non è facile perché ne vedo tutte queste belle palle giganti Eh quelle che piacciono a te Non è assolutamente vero A Justron piacciono le palle giganti E insomma diciamo ragazzi a 10.000 like, 15.000 vi porterò un altro episodio con questi due ucconi No porca puttana sono morto Ecco Gin, ciao Gino Ciao Vodka, come va tutto a posto? Eh sono un po' ubriaco zio Ora, zio, sto parlando un po' Sono un po' ubriaco Un po' ubriaco, sto parlando un spasciato Drunken, c'è anche un drunken nel server Ok sono rientrato E' tutto un complacco vatican Vatican number one Che cazzo guarda come fuggo Ciao bello, ciao belli Io voglio No, non ho snafu Chi è snafu? Vodka Ah vatican ok E tu Guarda che bella la skin del vaticano Il nome crea una skin e la chiamo Gesù C'è già Al posto di Gesù ci metto un maiale No Ah si la creatazione alcolica No brava di merda No ragazzi c'è Favij Vieni qua Regà non mi fate mangiare da Carlo Conti Vieni qui ho mangiato Favij Attenzione Gin punteggio 132 Non sono ancora in leaderboard Banana enorme No parco 2 mi ha mangiato una patata Parco 2 Ma perché ogni volta che spuno mi dà errore Oddio ragazzi ho un sole questo qua sotto Non può essere così grosso E' difficile all'inizio Se sei troppo piccolo rispetto agli altri Eh lo so è quello che provi tutti Oh mio vabbè mi ha fatto spuno a mezza la merda ragazzi credo Cioè mi ha fatto spuno davanti al secondo Ti spacco i denti lo sai Eh cosa No no niente minacce velate Diceva a me Oh sono nono incredibile No e va bene che a me mangiare ogni 3 secondi Gin c'è gin c'è ragazzi Gin c'è ragazzi Spiegate perché ogni volta che faccio un respawn E mi fa errore Ah non lo so Perché non vuole il gioco che tu muoia Perché pensano che tu sia troppo forte E non vogliono farti giocare Troppo tu ogni volta devo rientrare Portugal viene un po' qui Eh piglielo piglielo zio Raga ma dove state voi E' in alta sinistra Dai Portugal vieni qui Fatti mangiare dove cazzo scappi Dai che sono ottavo Portugal Gin Occhio banana che grande No ragazzi è banana enorme No ragazzi dove è banana Non mi direi che è quello rosso Ok Sono un coglione Ho affidato un cespuglio Senza No ho perso tutto Lui fida i cespugli Lui fida i cespugli No raga Raga illumina Raga illuminati No Fidami un attimo zio Fidami un attimo zio Che non c'è più un cazzo No comunque raga Illuminati è troppo grosso Cioè voi non potete Mi stanziamo in Portogallo Io lo stavo per fare esplodere Ma mi mancavano Mi mancava la massa Per sparare altre palline La massa Si spari i cespugli I buchi tutti quanti Eh si lo so Però In questo momento Io sto lottando Per arrivare in prima posizione Sono sceso in nona invece Ok Ok grazie Tutti quanti Tutti quanti Tutti quanti Seguitemi Dove vai Vatica Sono io No No raga Mi si è bloccato tutto No Allagato veramente Si ma io c'ho illuminati addosso Sono troppo grandi gli illuminati Va che sta palla Sta per esplodere Si fammi esplodere le palle Vieni qui il gonzo Si mi fa crazy Ma cazzo ha fatto ad esplodere Dove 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 Voglio il cibo C'ho illuminati Eh parla Sei come mi madre Dove è Dove è Su di sopra Oddio Vodka Oddio Vodka Vodka Sesto incredibile Vodka Findami Sì Aspetta un attimo Che devo scappare da illuminati Scappa via Che questo qua si è bruciato così Vieni qui Taco Si vuole vendicare Cioè Creeper è martone Creeper Vieni qui Creeper di merda Si vuole vendicare Vodka c'è Sesto Vodka che arriva dall'alto però C'è Simo Ita Nella Simo Dai ottavo Vieni qua Dove è Ita Ma tu Fred Sei in leaderboard No ancora no No questo mi mangio No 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 non puoi non puoi non puoi non puoi farlo Oh mio dio regà come ho lisciato una banana Ho dovuto splittarmi Teo fidami ti prego Fidami che ho rischiato la morte tipo troppo Oh mio dio no no come ho fatto a trasformarsi in argomento no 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 banana di merda no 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 aiuto sto facendo porca pu***a ragazzi ho scappato raro veni qua ci 무�散gih sto facendo uno slalom incredibile tra tutto questo lobo dai rai ragazzi would be balled sono stato di te l' sympathstar berry hijorn e cob recovery i Ded 모습 a 100 anche in dei portati non ha più in senso Per forza devo arrivare anch'io in top 3 adesso Ciao Banana e Mata Evoins attaccati al culo E anche Sarfair Tutti qua sono a rompermi il cazzo Io sto inseguendo dei figli di puttano selvaggi Con la svastica che si chiama Nazi Perché magari è serio FBI vieni un po' qui Volevi chiamare la pula? Sto cercando di mangiare un Nazi Sto cercando di mangiare FBI Non riesco a mangiarli Si dimmerda Allora Vaticano è decimo Che zanto quanto sei? Che punti? E io sono 98 No è morto Vaticano No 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 raga mi mangia Portugal No porca troia No raga mi serve il vostro supporto Sono morto di nuovo Non che zona mi ha fatto spawnare Cioè fammi capire Oh è esploso Si si Vieni qua figlio di puttano Cattiveria di just roll Si è esploso il Portogallo pure No non mi mangiare simo fa il bravo Simo Sta schizzando male raga Arreggioso Sta schizzando male No no ho fatto una fatica in mane Raga no Ha schizzato malissimo Malissimo Devi morire Raga Gin tocca a noi Gin dobbiamo tornare Vaffanculo rega dai non vale No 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 questo chi cazzo è? Abbiamo tornato al top 10 per forza Ma dai bonus ma chi tesi in cula Bisogna affidarsi la vicenda Ma ma già ma vaffanculo X murri ora mi mangio murri Rol Sarà sicuramente lui Non credo Che palle Però non sta ancora così Garandoroni Si no di brutto rega perché avevo un colpo importante da fare ma mi hanno mangiato simo che è tipo immenso Seguimento pazzesco Ha tipo 4.000 5.000 di massa Cioè non lo può prendere Gesù Quel tale ale No perché non l'ha mangiato? So più grosso Fuck Cristian martone ora fa il delirio Ma vaffanculo io lo volevo mangiare X murri X murri non puoi più scappare Vieni qui È che non c'è nessuno piccolo da Eh mamma ta Mamma ta che cazzo vuoi mamma ta Ti stavo per mangiare Il cazzo è cianfro Ma che non mi so Si ma perché quando la gente si suicida dentro gli altri E io devo sempre piangere per far entrare qualcuno Si suicida dentro gli altri Eh si Sono lì di fiamma che gli ruotano attorno Poi boom Si fanno mangiare Questa è l'FBI regala L'hanno chiuso Eh l'ho vista Ma mi sa che dobbiamo Veramente sganciare baracca Sganciare baracca No No Mi ha mangiato venta al pueblo Mi ha mangiato Io non ho più parole Qui Raga chi mi fida di voi Vi prego Ma son messo peggio di te io No Io sono appena morto Non poi si è messo peggio No fuck Ci sono due palle enormi Che mi stanno inseguendo Eh ti piace vero E per fortuna E c'è anche banana nel server E' una cosa completamente compromettente Jastron e le sue palle Cazzo C'è la faccia di musica No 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 Fissando male Ho capito che tutti volete bere vodka Però non mi Non adesso Ah Gianni Come on Gianni Morandi Ti vogliono bere tutti No FBI Ma devi romper cazzo Non me lo vedete Non per cazzo La skin di Gesù Vodka fidami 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 Dove sei? Ah sei qua Qui dietro di te Fidami Vai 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 preso Ok Toto Oh ragazzo ho chiuso tipo troppo Vatican fidami Fidami Sono minuscolo Che cosa fiddo Sei più grosso di me Capito? Ti fidano di mangiare tutti Oh mio Dio Ho bisogno di vodka Dov'è vodka? Bisogno di vodka Voglio la vodka Sto cercando di bermi qualcuno io qua Boobs Adesso mi mangio boobs Ok un po' l'ho preso Anche se potrei fare il meglio Anch'io mi sto un po' ingrandendo Potevo giocarmela meglio questa Ma solo un po' eh Porco diavolo Capisco perché certi veramente fanno l'attentate contro l'altra palla Mi sta leccando tutto Leccando Leccando signori Cosa Laggando Signori leccando Vodka è decimo Incredibile Raga questi mi chiudono Questi mi chiudono male Mi stanno chiudendo in quattro Io muoio Io muoio decisamente No Abbiamo la stessa massa Non mi può mangiare Dai Gino unisciti che ce li mangiamo tutti e due Oh mio Dio Raga ma Simone 99 è tipo Giove Si è enorme Veramente enorme Vieni qua Gianni Morandi Vieni qua Gianni Morandi No L'FBI mi ha mangiato Guarda Faccio l'ultimo tentativo per diventare enorme Se non ce la faccio lascio perdere Spacco tutto Io giuro spacco tutto Spacco tutto Vodka è ottavo Guarda che egoista Ron Ma non vi vedo Vieni Ma dammi Ho 280 Zio Se tiro via la pallina sono morto E cioè Sono piccolissimo rispetto agli altri Dammi del buonissimo alcol No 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 Devo scappare da app App che va via Vieni qua Gianni Vieni qua Gianni Dove sei No Mano mia mamma No Si vai Adesso bestemmio male però C'è anche Mother Stephanie Ci siamo tutti Incredibile C'è tutta YouTube Italia qui dentro Manca solo Gesù Ah no c'è anche lui E poi c'è simono 99 itali Non si sa chi sia Ma Gianni Morandi è prima diventato Eh si È grandissimo Gianni F*** che rischio la vodka Sono circondato da banane Compromettente C'è un tipo che sta Oh regà Gianni Morandi è esploso Dove dove No merda non me lo fa mangiare Merda ragazzi Ragazza Dove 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 Io al centro Al centro Si ma sbrigatevi Si me ne sono mangiato un pezzo Ma c'è Meta Ivonis Che mi sta inseguendo Ok Gin è in top Gin è in top Ok si sono in leaderboard Non ci ho fatto caso No no regà Basta ci rinuncio Morite No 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 USA USA No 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 Sto driblando Io muoio Io muoio Dai Gin Gin c'è simono 99 itali Che mi sta tipo inseguendo troppo C'è lo zio Billy qua Il zio Billy Il zio Billy Ma perché questa gente Non se ne va Fuori due E si va ottavi Vai vodka e Gin Sono in top A me continua a darmi errore Ragazzi Non è normale Mi crasha Gin riunisciti Che ce lo mangiamo E adesso dove cazzo vai Serbia Eh facevi il duro Io ho 378 adesso Me lo puoi tucare Oh merda Questo che cazzo è No Banana Figlio di puttana No io ho perso Ho perso No regà c'è la FBI che mi sta seguendo Regà Io ho perso No Dai regà Va vaffanculo va Ciao FBI figlio di puttana Eh vabbè Eh vabbè ragazzuoli Purtroppo Questo episodio di Acario Finisce qui Ci sono state molte incazzature In top qualcuno ci è arrivato Ci abbiamo provato Io spero come sempre Che questo video vi sia piaciuto In caso di Tartacero Mi piace e commento Mi è una fatta Iscrivervi al mio canale Jamie dai Lascio salutare Ron e Drey La prossima volta Vediamo primo, secondo e terzo Ve lo promesso Viva il Vaticano Lasciate un mi piace Che dobbiamo rifarlo Porco due Per forza E quindi ragazzuoli Spolliciate Noi ci vediamo con un prossimo video Bella Ciao Bella Bella